5, 4, 3, 2, 1, vai! Per sinistra, 5, per destra, 5, sborga, 50, sinistra, 3, taglia, 3, taglia, per destra, 3, come prende, 150, tieni sinistra, destra, 4, più, destra, 4, più, scende, 200, attenzione, attenzione, all'alberello, 7, 200, sinistra, 3, meno, 3, meno, per destra, 4, diventa, 5, 80, attenzione, ai fini, stacca, sinistra, 2, taglia, su cemento, 2, taglia, su cemento, per destra, 3, gira, per sinistra, 4, 80, sporco, attenzione, sinistra, 3, lunga gira, sporca, vai su cemento, sporca, 80, piega, destra, sinistra, 150, viene sinistra, per destra, 3, più, non tagliare, per destra, 3, più, non tagliare, 100, dopo, pilone, destro, ritardo, moreto, sinistro, per sinistra, 4, inganna, ma vai, inganna, ma vai, 80, sinistra, 3, non si vede, 3, non si vede, bravo, Michele, concentrato, piega, sinistra, 50, destra, 3, in, sinistra, 3, per destra, 3, sale, alle gande, sinistra, 4, vai, 50, piega, sinistra, 50, accendo sinistro, per attenzione, destra, sinistra, 3, attenzione, destra, sinistra, 3, 80, destra, 3, 50, destra, 4, lunga, gira due volte, destra, 4, lunga, gira due volte, chiude la seconda, chiude questa, per sinistra, 3, taglia cemento, stai dentro, 3, taglia cemento, stai dentro, Michele, bravo, 150, scende, per piega, sinistra, piega, sinistra, stacca, sul ponte, per destra, sinistra, 3, destra, sinistra, 3, 80, dopo afficomallo destro, stacca, dopo afficomallo destro, stacca, per destra, 3, destra, 3, intornante sinistro, bravo, 30, destra, 3, 80, destra, 5, lunga, 1, 2, 100, stringe a destra, 80, affinerete, sinistra, 3, gira, affinerete, sinistra, 3, gira, diventa, destra, 3, chiude, gira, 3, chiude, gira, 30, sinistra, 3, sporca, sporca, eh, 30, destra, 3, più, alle colonne sinistra, piega, destra, 80, pallo, colonne, destra, sinistra, 3, gira, pallo, colonne, destra, sinistra, 3, gira, per destra, 4, 80, stai sinistra, su cemento, per destra, 3, più, per destra, destra, 3, più, 80, sinistra, 3, diventa, destra, 3, tonda, sale, al pallo, piega, sinistra, 30, alla rete, piega, sinistra, 150, scende al pallo, piega, destra, diventa, destra, 4, meno, attenzione, ritardo su cespuglio, sinistra, 3, più, gira, 3, più, gira, tieni, destra, per piega, sinistra, sottosso, scende, 50, piega, destra, piega, destra, subito, sinistra, destra, 3, sale, piega, destra, per piega, sinistra, 80, al cespuglio, sinistra, 3, al cespuglio, sinistra, 3, per destra, 3, gira, 3, gira, 80, piega, sinistra, sottosso, diventa, subito, sinistra, 3, gira, 3, gira, 80, al pallo, scende, per sinistra, 3, più, provinciale, 3, più, provinciale, 150, piega, sinistra, lunga, 150, tieni, sinistra, lunga, 50, piega, destra, 30, destra, 3, per piega, sinistra, 50, destra, 3, gira, 30, al cancello, ritarda, sinistra, 3, meno, occhio interno, ritarda, 3, meno, occhio interno, 20, piega, sinistra, in destra, 4, diventa, 5, non tagliare, 5, non tagliare, dopo pallo, piega, sinistra, 30, tieni destra, su cemento, sinistra, 4, 20, destra, 3, gira, scende, destra, 3, gira, scende, per sinistra, 4, occhio, per piega, destra, 2 volte, 2 volte, attenzione, attenzione, al momento, sinistra, 3, meno, 3, meno, 30, stagliare, destra, trullo, per sinistra, 4, in destra, 3, chiude, 3, chiude, bravo, calmo, in sinistra, 4, questa, per piega, destra, 20, sinistra, 4, subito, subito, pieghi, sinistra, 3, su cemento, girai, subito, Michele, 80, per piega, sinistra, 30, su dosso, staglia, sinistra, 20, al pallo, piega, sinistra, nascosta, al pallo, piega, sinistra, nascosta, 50, tieni destra, sinistra, 3, 3, per destra, 3, gira, 50, ritardo, dopo cartello, all'olivo, sinistra, 3, chiude, non tagliare, ricorda, non tagliare, 50, ritarda, poco, per sinistra, 3, subito, tieni sinistra, ritarda, poco, per destra, 3, gira, poco, 3, gira, poco, 50, tieni sinistra, per destra, 3, subito, ritarda, la rete, sinistra, 3, gira, 3, gira, ritarda, 80, la colonna, sinistra, 4, diventa 4, meno, e la piega destra, vai, 50, destra, 3, più, destra, 3, più, vai ancora, vai, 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 dico io, vai, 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 7,50, 4,9, bravo, ok, ok, bravo, 4,9, moltiarios, spets, potrebbero, 5,9, comprensft, 4,8, estri,